Ti vanti di quello che non sei e di quello che non hai fatto, tu non hai massacrato nessuno, tu hai massacrato te stesso, sei ossessionato da me e sai che non vali nulla, che sei schiacciato sulla tua nullità, tu questo vali, accordi e disaccordi, 115.000 spettatori, 0,4, nessuna invenzione, è il dato che ti rispecchia, sei lo 0,4 e per capire che cosa è avvenuto, ancora, nei dati audite, flop di accordi e disaccordi, quello sei, tutto il resto è la tua illusione di essere Frank Zappa, di aver massacrato me, non hai massacrato nessuno, io ho massacrato te, capra, merda secca, nullità assoluta, quattro che ti leggono su Facebook, un editore che non esiste che il tuo giornale, che pubblica le scorreggie che scrivi e la vanità di chi si mette le cremine, si sottopone alla lampada per abbronzarsi, porta l'orecchino, sei un poveretto, sei assolutamente nulla, 0,4, merda secca, lecca culo, vissuto leccando il culo a 5 Stelle, a Di Maio e adesso a Salvini, Pompini a Salvini, questo è il tuo mestiere.